Ciao ragazzacci e benvenuti sul canale. Oggi sono qui a parlarvi di un'esotica secondo me molto sottovalutata dalla stragrande maggioranza della community. Con l'arrivo di The Final Shape è arrivata la prima spada esotica a munizioni speciali dell'intero universo Destiny, la Ergo Sun. Questa droppa con una miriade di combinazioni possibili, poiché dispone di ben 8 perk esotici, 5 tlei differenti e 3 possibili sottoclassi di luce. Tutti voi l'avete sbloccata avanzando nella campagna del nuovo DLC, ma tanti di voi l'hanno accantonata dopo aver dato solo qualche sferzata di spada. Oggi però sono qui a mostrarvi il perché l'avete sottovalutata e che farmarla ne vale davvero la pena. È verissimo che molte combinazioni sono poco efficaci e non starò qui certo a farvi perdere tempo, ma 3 tra queste vi stupiranno e potrebbero entrare a mani basse nella vostra routine di gioco. Ma iniziamo con un test. Qui Desmo, Panzer e io disponiamo di 3 classiche ghigliottine e in fase di danno non avremo alcun buff se non canto della fiamma per rimanere vivi ai piedi del boss. Molto bene, possiamo dire che la media del danno di ghigliottina è di 1,2 milioni. Andiamo adesso ad inserire la nostra prima Ergo Sun e vediamo cosa succede. Che tipo di Ergo utilizzeremo? In questo caso utilizzeremo un Ergo totalmente da supporto alla squadra. La utilizzeremo con il perk esotico Proiettili del Branco. Eseguire attacchi pesanti potenziati fa sì che ogni colpo sferrato dagli alleati armati di spada nelle vicinanze generi un proiettile tracciante. Con telaio aggressivo, così da spendere solo 3 colpi ad impatto pesante, lama duratura, così da avere più munizioni possibili, e guardia bilanciato, anche se sarebbe meglio avere guardia del maestro per portare il recupero a 40. Andiamo a vedere cosa combina. Io ho perso 400.000 di danno, ma in compenso la media dei nostri compagni, che stimiamo a 1,7 milioni per difetto, è aumentata di mezzo milione a testa. Il che significa che in un'attività da 6 avremmo alzato il danno totale di 2,5 milioni. Niente male, direi. Vi presento adesso la nostra seconda spada. Il perk esotico sarà Quinta Perfetta. Ogni quinto colpo applica un ordigno solare a tempo che esplode infliggendo bruciature ai bersagli. La mia opinione è che dia il meglio di sé con telaio leggero, sferrando solo attacchi leggeri, i quali saranno più rapidi. Filo spinato per alzare l'impatto al massimo, e guardia del maestro male non fa, anche se non daremo colpi pesanti. Vediamo cosa combina. Qui dovete notare una cosa importantissima. La fase di danno dura 30 secondi, ma io ne ho sfruttati solo 15 e tra poco capirete il perché. Bene. Arrotondo piacevolmente a 1,5 milioni e visto tutto il tempo di danno avanzato, avrei avuto 2 alternative. La più scontata sarebbe stata continuare a far danno con l'arma pesante,
ma abbiamo un'alternativa ancora più sfiziosa. Andiamo a leggere il catalizzatore di questa spada. Purtroppo qui un bug ci impedisce di leggere il catalizzatore, ma in sostanza direbbe che infliggere danni con la granata di trascendenza ricarica le munizioni della nostra Ergo-Sam. La granata di trascendenza infligge danni continui e per tutto il periodo in cui infliggerà danni rimanendo sul terreno, noi vedremo le nostre munizioni salire di continuo anche mentre infliggiamo danni. Ed ecco qui la nostra seconda opzione. Ci sarebbe bastato lanciare una granata trascendente ai piedi del boss per alzare a livelli epici il danno di questa spada in una sola fase di danno. A mani basse vi dico che questa è la miglior spada di tutto il DLC The Final Shape Top DPS. Rimane ora da presentarvi la terza spada di oggi, anche se in realtà la conoscete già dal mio precedente video. Utilizzeremo un Ergo-Sam con perk esotico conduttore ad arco. Gli attacchi pesanti potenziati ti sovraccaricano, consentendoti di resistere ai danni ad arco e di scagliare fulmini concatenati contro i bersagli vicini. La utilizzeremo con telaio spada ad ondate, che consumerà 4 munizioni della nostra spada, e anziché filo impaziente, che ci abbasserebbe tantissimo le munizioni alzandoci il DPS della spada, sceglieremo filo famelico, che ci dà un buon compromesso tra i danni della spada e le munizioni di cui andremo a usufruire. Qui utilizzo guardia impetuosa con recupero 30, ma come prima guardia del maestro a recupero 40 sarebbe stato migliore. Andiamo a vederla in azione. E anche per oggi ragazzi è tutto. Se il video vi è piaciuto mettete un mi piace e un commento raccontandomi quali spade avete trovato e come le utilizzate. E non scordatevi di iscrivervi al canale e attivare la campanella per non perdere i prossimi contenuti. Ciao ragazzacci!